Oggi ho abbattuto tutti i record più strani e insensati di Fortnite e sono qui per farvi vedere come ho fatto Questo video sicuramente ti stupirà, quindi mi raccomando lascia un bel like adesso, iscrivetevi al canale, attiva la campanellina, iniziamo E per iniziare io dovrò mangiare il maggior rumore di caramelle in una sola partita, per adesso il record ragazzi è di 35 caramelle Devo impegnarmi al massimo, basta di potercela fare, ma intanto gli altri Signori la mia tecnica sarà quella di andare a bastione brutale che dovrebbero esserci all'incirca 8 casse di oro, con tanto oro quindi, e vediamo di riuscire a fare sto cavolo di record Il mio record invece è proprio quello di andare a trovare più pizze possibili in una sola partita, signori Spero solo di farciano anche qua perché c'ho un tipo e cosa posso fare da questo tipo se... Mannaggia lui, mannaggia lui, boom, distrutto le sgove, mi trovo, varde, boba E quel player cosa vuole, fermi Ok, ha uno di vita Tillato Piuttosto le casse d'oro dovrebbero stare almeno in questa zona, signori C'è c'è sta cosa che ho fatto i 5 di oro Ma che schifo, raga, e sto lingotto basta Ma che raga, ma che schifo Letteralmente schifosa come cosa Ci dovranno stare le ceste, quelle belle, potenti, piene d'oro, di 100 di oro Ok ragazzi, mi sono preso forno di GG alla mano Questo è una delle zone in cui ci dovrebbero essere più caramelle E' il momento di andare a prenderle tutte, ragazzi, di mangiarle anche tutte Ma soprattutto di non morire dallo stupido qua sopra, signori Mi raccomando, voglio essere subito un bel like, iscrivetevi al canale codice RF Sempre per sempre nei negozi oggetti, mi raccomando, per supportare al massimo Inseritelo ragazzi, che non dico fondamentale, quello che viene dopo E qua abbiamo già il primo, ok Ok, adesso partirà il counter di caramelle, signori Una, due, tre E questo non posso mangiarlo, porco mondo Bang baby E siamo ancora però a tre caramelle Perfetto, signori, siamo già a cinque caramelle Pezzo di schifoso, eh Pezzo di schifoso che non sai altro poi Let's go, another kill per noi E possiamo finalmente provare a mangiare altre caramelle, raga Finalmente direi, eh Adesso io mi lascio cadere da qua Porco mondo, se sono andato veramente vicino alla morte E altre tre caramelle per me, raga Mi mangio di nuovo subito queste Raga, ormai ho perso anche il conto di quante caramelle abbia mangiato onestamente, eh Raga, ormai stiamo battendo il record E ci siamo Battere il record è strafacile, signori L'ultima e abbiamo battuto il primo record Raga, fermi, sto tizio sta letteralmente chiedendo tutti Lo sento che veramente distrugge chiunque E nulla Sono stato sgamato dalle cose Non ci credo Io non ho letteralmente parole Siamo morti, ragazzi Questo qua ci distrugge E let's go L'abbiamo chiamato fermi Allora, ci ha dato 15 d'oro Ehm, please Dimmi che non era l'unico oro che c'era Cioè veramente, letteralmente Dimmi che ci stanno le casse di oro Non ci stanno le casse di oro Ma per favore Però almeno ci stanno sti lingottoni Prendi oro, prendi oro Vai, su Ci abbiamo, 7 di oro Altri 7 Il record, ragazzi, ve lo dico io È infattibile, è impossibile da farsi Cioè, letteralmente non esiste Si è tirato le surfine Ma l'abbiamo killato comunque Oh mio Dio, signori No, siamo troppo illegali Siamo troppo illegali Non puoi battere ferro È letteralmente impossibile, bro Questa cosa da oro Ok Facciamo questa E, ok, nessun altro Lo vuole disponibile Dobbiamo andare a pusharlo veloce, ragazzi Dobbiamo fare le taglie A go go Dobbiamo continuare Fermi, un altro sta prendendo la bandiera Questo io dobbiamo proprio impedire completamente Ma soprattutto dobbiamo lasere a quello Ok, allora, fermi Pan, piramide 100 Ok, uno l'abbiamo killato intanto Eppure quello della taglia comunque, signori Oh mio Dio Ok Questo pure abbiamo killato Let's go Fermi Dammi l'oro Dammi la corona Che magari mi dà più oro Non lo so E vediamo di vincere questa partita Gioco, per favore No, ragazzi Vi giuro Cioè, basta salire, bro Per favore Questo ce l'ha la Tomikan Fermi No, ragazzi Comunque che cavolo di ruota abbiamo piuttosto Altro che oro Ce l'abbiamo, signori Il penultimo player Laserato, ucciso Fatemi prendere l'oro Che dovrebbe droppare Quanto me ne ha droppato? 15 No, raga Per forza Non ce la faccio Prenderne ancora 15 Arrivare 80 Devo per forza trovare Non lo so Una cassa Qualcosa che mi dà dell'oro A proposito Bella notizia, ragazzi L'ultimo è nascosto Sì, let's go Fermi, infame Se ne stavo andando nel mio loot Brutto, infamotto 45 Oh, cavolo Che ha questo? Lei in bot al posto della mira Che ha lei in bot al posto della mira Vieni qua che adesso ferro ti punisce per bene Vieni qua che ferro adesso ti punisce per bene Let's go Killato, vinto E attenzione Prendiamoci pure quest'oro Ci darà oro la vittoria? Scopriamolo subito Ci avevamo pure la corona Vabbè, nulla Non ci ha dato oro Nel complesso abbiamo raccolto 567 lingotti Solo, ragazzi Con un sacco di Vai, è una parola Basta, basta Sto record è veramente infattibile Eccola qua La prima pizza, signori Ed è proprio lei La più importante Di questa partita Di questo video Anche Let's go, baby Prima pizza trovata Speriamo di trovarne tante altre Ma perché gli ho fatto 44 in testa, ragazzi Ma porco mondo Vai Mangiamo la pizza, va Che è sempre molto buona Let's go, baby Mentre ricaricava, signori Powa È proprio così che l'ha ucciso Comunque, niente Zero pizza e pure lui Andiamo molto bene Allora, vedete che non sono l'unico Che letteralmente non trova mezza pizza In bici Guardate là qua Cosa che aveva due fetti di pizza Mannaggia Peccato, ragazzi Però adesso una cosa che voglio fare È andare dritto al bunker E, ovviamente, aprirlo Nella speranza di trovare Come se ci fossero delle pizze Uh Ok, distrutto Boom Morto Let's go, baby Bih, pizza Bih, pizza Zero pizza Ragazzi Io mi sto facendo tutte le kill del mondo Ma se non hanno pizza Qua è molto grave Signori, quarta pizza trovata Ed è proprio qua Che abbiamo battuto il record Eccolo qua Ce la mangiamo tutta E signori Boom E arriviamo anche all'ultima pizza Let's go guys 5 pizza nel inventario Ma soprattutto tutte le altre le abbiamo mangiate Prossimo World Record Ferro Devo fare il numero maggiore di hit con lo sniper Non morirci Non morirci Tipo è già scritto che muoio perché ce ne stanno altri player No no Eh vecchio sono troppi Sono tutti da te Ferro Via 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 No No l'ho così preso porco due Ferro Ho uno di vita Via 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 Ti stanno seguendo Ti inseguono stupido Ma no vecchio ma Cioè ma questo qua si ferma così Atterrato Let's go però non era col cecchino fra No e arriva l'amico Però mi diano una mano assolutamente Non ho vita Aiuto Uno di vita uno di vita Sparagli ucciso Ok per favore Arriva un altro Ma basta Ma porco due fra Ma che palle Signor ref Ci stanno persone Devo provare a sniperarli Ti prego sniperali Prendili Italy bellezza Italy per me per favore Eh stanno volando Eh Dovresti prenderli anche in volo tu ovviamente Visto che Sei il cecchino più forte del pianeta Giusto Eh sì Fattene quel dal paese Oh cecchino a tu L'ho ucciso E siamo due E siamo due in un solo game Allora per adesso non è nulla di che Ma adesso Ferro ci porterà a farne sai quanti Giusto Aspetta Ora ne becco un altro Che l'ho ribeccato per terra Vale giusto come kill Certo che vale Cioè vale come hit Hit di cecchino Vale tantissimo bellezza E aspetta perché forse è una bella notizia eh Vai dammela Perché siamo a quattro Siamo a quattro signori Let's go Ragazzi grazie a Ferro potremmo anche riuscire a vincere questa Questo world record È trovato Mamma mia mamma mia il signor Ferro Zio è l'opportunità La perfezione fatta persona Fatto uomo lui Sei scandaloso Sei scandaloso Lo ci debbiamo cercato per tutta la mappa Non l'abbiamo mai trovato Oh là c'è un bot Lo prendiamo col cecchino Vale vero come hit Ma certo che vale Hit Hit Siamo a 7-8 9 Prendiamo 9 E poi aspetta un attimo Facciamo anche un 10 E 10 Let's go baby Prendiamo anche questo guadinar Eh vabbè però ragazzi Ma dove sta la gente Ma perché fa la nasconditrice seriale questi Sto pensando mamma mia Se avessimo avuto il barret Potevamo fare la combo Se avessimo avuto il barret Sì Però guarda un po' Il barret l'hanno tolto eh Non mi capire solo dove si trova Che appena alzata la testolina Vecchia è morto eh questo Sto proprio là Sto proprio morto Appena alzata la testolina lui Ragazzi siamo a 11 Comunque il record Se non sbaglio è 21 Quindi ci siamo anche abbastanza vicini Mancano 13 persone No ma ce la possiamo ancora fare Tranquillamente È fattibile È fattibile Bastano 11 kill bro Lascia le buttare Ok sì sì ovvio Non ti preoccupare Mettiamoci quello Dovevo cecchinare in volo addirittura eh Eh mi sembra un po' difficile Più che altro copriti sulla destra Mi raccomando Fermo con la Fermo spero Cecchinato Ergi ha ucciso Mamma mia bravissimo Italo anche da per terra Ti prego col cecchino Così ci voltiamo ancora avanti No è una torretta Porco due Era una torretta Pensavo fosse un cecchino L'hanno killato gli altri No way no way Vedi Ergi ha ucciso un altro Bravissimo Dobbiamo andare a prenderli ora però Dobbiamo cecchinarli col cecchino E le butta di nuovo Lascialo buttare Lascialo buttare Voglia Lascialo fare Lascialo fare ragazzi Ho perso il conto Ma dovremmo essere a 13 No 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 Mi ha pushato uno nel box Usa il pompo No way no way Uno di vita Uno di vita Porco due Uno di vita Lo stupido L'infame L'idiota Non può rovinare tutto così Non può rovinare tutto così Ci sono Con calma vero Con calma Ci siamo ancora Dai uomo Siamo a 13 Le sgocia possiamo fare Siamo a 13 Mancano Ho l'ho terrato Dai non ci credo Bravo Non ci credo Oh merco Ok Mira dietro di te Quelli da Che uscire alla save Da dove ritero Ok Bravo Non mi chiedere cosa è successo Non me lo chiedere per cuore Non me lo chiedere Basta ucciderli tutti Basta La scopa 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 Ti fanno cadere Mori Bravo Dai scendi No fuori save No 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 Ragazzi Ci eravamo quasi Ci eravamo quasi 13 kill Poi siamo al prossimo record Ragazzi prossimo record La colonna più rapida In tutto il game Ferro devi aiutarmi a batterlo Allora Sono passati due secondi Nel inizio del gioco Non possiamo metterci troppo Il record è di 10 11 secondi Scusami Quindi veloce Ferro no Ferro Ti ho troppo dentro In volo Pronto Ferro Vai Prendi Dai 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 No vabbè ma un po' più lentamente Sì vabbè scendevo più Porco mondo Ok Regà Oh Ci abbiamo messo 13 secondi Non ce l'abbiamo fatta di 2 secondi Porco mondo Sì vabbè La potremmo fare tranquillo Se avessimo metterci qua due sole volte No posso dire che comunque Questo qua è lo stesso record italiano Perché in realtà il record è tenuto da un australiano Quindi abbiamo comunque il record italiano E va bene lo stesso Detto questo Ferro È il momento di vincere anche Un prossimo Guinness World Record Ovvero Il maggior numero Di revive In una sola partita Quindi Vedi ammazzati che ti devo reanimare Almeno 11 volte Fra A proposito Me la ridai la corona per favore Eh no Ok First time Ressato il nostro ferruccio E ora parte una compilation Di tutte le 11 volte Che ti dovrò resse Do un orco 2 1 di vita ragazzi Ma veramente Questo gioco Questo gioco si vuole E' letteralmente malissimo Signor Ferro Siamo a metà strada Ok Siamo veramente a metà strada È uno dei record più belli Per avvisarti Mi sto divertendo tantissimo È veramente una delle cose più divertenti di Forte Ma questo è altro per i record signori Codice Refe Manca solo 3 ne mancano Solo 3 No 4 che dobbiamo farne 11 E questo è per Eguagliare Il record attualmente mondiale Di 10 revive Let's go Tu adesso devi salire E spara Cioè E cadere ammazzati E tiri animo di nuovo E facciamo 11 Non ci provare idiota Che siamo qua da almeno 3 minuti A fare questo Aiuto Aiuto 5 4 3 2 1 Record mondiale Signori Un altro battuto Ma è subito il momento del prossimo E adesso devo provare a morire Annegato nel minor tempo possibile Su Forte Ragazzi Dobbiamo essere velocissimi Abbiamo già 15 secondi ragazzi La tecnica è semplicissima Ma allo stesso tempo complicata Adesso vi spiego bene come faremo E se lo state chiedendo Sì Questo è un altro record Veramente inutile Non serve assolutamente a niente Non vi darà nessun tipo di XP Nessun tipo di nulla È un record stupido Che dobbiamo battere oggi Comunque velocemente Prendiamo un po' di materiali Ragazzi No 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 way Non mi devi uccidere te Non mi devi uccidere te Porco due Siamo qua E ci In teoria raga Stando qua dovrei iniziare a soffocare Tra poco spero Let's go Soffoca Soffoca Sì Nove Otto Sette Due Uno Let's go baby Record Battuto Siamo soffocati Nel minor tempo possibile Ok raga Prossimo record È il momento della morte più rapida Di Fortnite La morte più rapida ragazzi È in poco meno di un minuto Noi siamo già partiti col timer In teoria sono basati Adesso raga 15 secondi E adesso è la parte difficile Atterrare raga 35 No Ho fatto una cavolata 40 secondi raga Mi devo velocizzare Velocizzati Refe Poco meno di un minuto Let's go L'abbiamo battuto ragazzi Direi che abbiamo battuto Tutti i record possibili Che potevamo fare oggi Se vi è piaciuto Mi ha piaciuto un bel like Arriviamo a 3000 like Per la parte 2 Dei record più stupidi Di Fortnite da battere Noi ci vediamo Un prossimo video Qua è il vostro video di tutto Bella raga Ciao a tutti Grazie a tutti.